sono quelli dei primi ma che si per inna rinnova del contratto cagliume chi per inna chi è ma chi è questa donna nostra? Mognoson brava non ho spinto niente io si va si quello cazzo tiri tira porco dio ma che cazzo ne so ho tirato una mina ho tirato cazzo assurdo non ho mai visto niente del genere io solo sul pro club ma che cazzo ci faranno vincere una partita normalmente tutti uguali poi o se fanno i capelli ma perchè ti fai i capelli così? ma a te piace il personaggio vostro gol Magnusson dai dai si si bella eh rio stai attento passala parco dio di tutti che lentezza non c'è che lentezza non c'è buono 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 niente niente nabas è bravo il computer fammi entrare la squadra a Montero per te fanno tiri però porco dio un croce guarda fammolo giocare da solo al computer che forse vincemo qualche cosa tira tira porco dio dai però non è possibile non è possibile che sfiga raga non è possibile non è possibile non è possibile ma perchè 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 vado vado cazzo stavo dietro questo è in guarda Wess dai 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 cazzo dai ho il computer c'è sta macina a un treno impiamo un pallone io dopo questo spengo raga dove vai? mi sono affamato la guida a che ore che vai? a quattro quanto dura un'ora? si lo sempre quello stesso vai io non sto pazzito ma ci siamo noi non sto pazzito non c'è qualcosa? non c'è qualcosa ma che mai dato una pallaccia se gira movimento del busto c'ha due questo porco dio se tocca avvelenato porco dio eh parema a Roma paremo d'altro rimpallo no e dai e dai oh ma che cazzo porco dio fai porco dio mi viene il veleno non è possibile però tu tiri in pallia si scontrano si scontrano tra loro questa palla alla bonazzoli spassa spassa via questo cazzo di pallone come si fa a farglielo spassare bravo che saracca glamorosa fischi arrivare per tutto spengo ma dove stiamo a fre... a freggene ota da muter Ah, però... Bello... Incredibile, di testa avere la pedal portata. Bello... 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 Bello...